Metà foresta è sparita Il loro terreno è stato edificato Questi umani non ci vogliono in giro E' in ballo la loro sopravvivenza Come faremo per il cibo? E' facile, io so dove il cibo Appena oltre quella siete E la decisione più importante Che dovranno prendere Non vogliamo avere niente a che fare con qualsiasi cosa oltre la siepe E' chi seguire Si, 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 si E si vincono, scommiamo Benvenuti Un paradiso Sa fare qualche giochetto di prestigio, non è che sa camminare sull'acqua Ehi ragazzi Arjay Questo è un fuoristrada Com'è grosso Quanti umani ci stanno lì dentro? Di solito uno Vern Ciao picco Letto Zitto Più gonfia Mi piace un sacco Fatto Emi Sono uno scogliattolo sabbioso matto Sabbioso Dietro di te Posi Fingersi morto è quello che facciamo Pro spot Gli do un colpetto? No E Stella Pronta a sganciare? Puzzala Grazie Stella Io ti svuoto una stanza Prossimamente Ti mostri quello che faccio con i miei marroni? Molto invitante, Emi Molto invitante Dai produttori di Shrek e Madagascar Io qui punto i piedi No, no Giochiamo? Giochiamo, giochiamo! Giochiamo, giochiamo! Oh mamma La gang del bosco Sei il diavolo AHHHHH Giochiamo, giochiamo! Giochiamo, giochiamo! Giochiamo, giochiamo! Giochiamo, giochiamo! Grazie a tutti